Scompare Il terzo, al vento manifesta la direzione e in balia della tormenta, con la voglia funambolica di schiantarsi a terra, un boom leggero e afono che annienta la polvere fredda circostante. Scompare. Ecco il quarto, molliccio come mais dorato e vitale, sulla terra è inzuppata ancora di marrone, cade ammucchiato e fagocitato da minuscole ghiaie. Scompare. Ecco il quinto, si gonfia e si ammassa con altri, altri si ammassano su di lui, è visibile e impacciato, si scioglie sul traliccio dei fili elettrici, scompare. Scompaglio come una talpa polare, sotto la neve, dormiente, sotto il freddo immobile. Scompaglio come una talpa polare, sotto il freddo immobile. Scompaglio come la talpa!